I'm here guys kasi mahilig si Pilipina forever sa cosmetics, so it's a perfect place. Ang dami. Bello. Cosa lo faccio vedere ai miei amici che ci sono a questo posto? Prego, prego. Non è vietato, vero? Allora, bello. Ora ho bisogno dei consigli del mio compagno, se deve scegliere quale, sai, bisogna decidere in due, eh? Ah, sì. So guys, baka hindi pa po kayo subscribed kay Pilipina, can you please like and share at pakihit po ng notification bell below para updated po kayo sa lahat ng susunod kong vlog. Allora, scegliamo. Daddy, ho bisogno del tuo consiglio qua dopo, eh. Tu scegli, vai. Cosa? Devi scegliere la macchinetta qua di professionale. Sì, hai ragione, era quello per sì. Ci sono Lei quale mi anche... consiglia? Questa è la migliore. Qual è la migliore? A livello di qualità prezzo questa è la migliore. Questa è la migliore? 129 euro però... Piccolino tremendo? eh? Piccolino tremendo? Eh sì, Sì? non vibra. Questa, allora, qui siamo un prodotto buono, qui siamo un prodotto altamente professionale, ma qui già siamo a 329 euro. Però già 129 euro è un ottimo prezzo. Primo perché il manipolo, Avete sentito la il punta prezzo? è un po' più stabile, perché con questo qua si avvita e si blocca. Ho capito. A differenza di queste qua che sono a incastro, Ah, questa qui si blocca così. sì, basta girando per Sì, toglierle basta e girare. le metterli. La regolazione da 0 a 35.000 giri, inversione di rotazione, Ah, ok. e c'è la possibilità di mettere il pedale, quindi di schiacciare e di attivare on off Senti, guys, il pedale. Price is ok. 329 quindi Il- questo qui funziona col pedale? O Si no? può, potrebbe, Ah, si anche può. essere, potrebbe anche Però essere non utilizzato. li ha. Il pedale Ho bisogno c'è proprio di incluso. quello. Ok, ok. Se vuoi utilizzare il pedale, non vuoi utilizzare il manipolo, mettiamo che la metti a 15.000 giri, ok? Utilizzando il pedale, quando schiacci va a 15.000 giri. Ho capito, ho capito. Ho capito. E questo è già un ottimo prodotto. Questo è un po' troppo... Anche, sì. Grazie. Ciao ciao. Alam na natin kung saan tayo pupunta. Pati sa Vegas, oh. Lahat ng ano to? Wake up. Ami, pandiha dati. Ng unggi. Siya ang manicure. Tuto pa yung unggi eh, oh. Tutti per le unghie. Tanto io Cutix. Anche diversi colori delle smalti. Non siamo cinesi, siamo filippini, No, ma l'avevo capito, Si capisce dall'accento. C'è grande differenza. Sì. Ma si capisce, si sente. Senti, guarda.
Ora vieni. Facciamo le pro. 35.000 giri, così siamo a 20.000, Oh mamma mia. 30.000. Questo lavora bene. Dabuka ring muro accessori per capelli. Abbiamo anche il colore diverso. Sì che abbiamo scelto diverso colore. So please come and visit this shopping mall. You can find it in internet. Just only all for here. Anche per questo. Volendo c'è diversi tipi di capelli. Alam na natin kung saan pupunta. All for here. Nabira mo na? Hindi pa? Ano mo nga isang ato ito? Pag nagdodo siya eh. Isa lang. Diyan! Che Ano non dyan? conosce. Viniti qua, ok? Vieni qua, fammi un bagno. Posso prendere anche pezzi singoli, vero? Sì, signora, tenga, avevo un cestino, ma si può prendere tranquillamente. Balsamo ali. Non ce le trovate in internet? Sì, sul Facebook. Qualcuno ha condiviso il link? Sì, su Facebook che avevo trovato. Sì, sì. E poi avevamo soltanto immaginato quello che abbiamo visto soltanto sopra. Vabbè. All the items, ma sì. Abbiamo speso. E paghiamo. Guys, well done na. Lumabas na po kami dito. Just only here.